Questa è la gara più epica che abbiamo mai giocato Sto scendendo a corso Morita a fuoco No ci sono un riccio Guarda la mappa Sono morto anche io Animali e animali Voi non avete capito Che cacchio di gara abbiamo fatto Quest'oggi Guardatevi il video fin in fondo perchè la seconda gara E' qualcosa di spettacolare La più bella che abbia mai fatto Superiamo i 25.000 mi piace Se volete settimana prossima sempre un video gta Con tutto questo gruppo di persone Non vi rubo altro tempo buona visione Seri no survive So much plan Ciao a tutti caciotti qui è Anima e siamo nel canale Del vostro caro Suri E oggi con Vegas andremo a Los Angeles Ciao a tutti raga cazzo Oh mi state rubando lavoro Bella raga bentornati in questo nuovo video di gta di gruppo Oggi siamo qua in due gare pazze malate Come nello scorso episodio mi raccomando Superiamo i 25.000 mi piace Se volete vedere un altro video Anima Si Oh my god Oh my god Get rekt Se vi danno un piccolo seguaccio del ruttaiolo Comunque partiamo subito Siamo ovviamente con Vegas Ciao Suri Ciao a tutti Si dà la bella in classe Dexter Ciao Sei drogato E Stepney Si c'ha Palle E il video può finire qua Bello Buona dare tutti Parti parti Vai scolaretti Praticamente c'è scritto tag Stepney non vincerà La premonizione Brucia Brucia Culo ti brucia perché ti ci infili mattoni Andiamo nel d'intorno Colazze intorno Raga ha deciso a caso Vega Se fanno cagare ve la prendete con lui C'è la macchina Ecco quella Suri Acab che sbaglia la macchina Oh Ho subito col nos Come si attiva Oh ok Eh no devi farlo Vabbè Come cazzo sei fatto Elettricositiva Non mi attiva Ho preso il marino Oh Ho sbagliato Oh l'ho attivato Ha preso il palo Ah che c'ho dietro C'ho la macchina di Batman Sono l'ultimo porco demonio Oh Ho visto un anima volare Anima libera Ti sbarro in camera Grazie Vola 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 Stepney Raga sopprimo Veramente Ma è solo un sogno Ma ti svegli tutto bagnato Dai fermami Oh Backlip Forca troia io sto sopra i tetti Ma perché Che cazzo Che cazzo Che cazzo in culo fa cicciac Che cazzo Che cazzo Ma do La ragazza Ma no che cazzo sono spider Metta quei muri Oh che cazzo Oh c'è qualcuno dietro di me No Inizia Grandi poteri Derivano grandi peni No Derivano grandi zie Io vedo tanti tanti piccoli Punti rossi Sembrano la varicella La mappa Ecco Mo faccio centrale A me a Dexter Dai Ho superato assurdo Ma manco l'ho visto Vedrai Sarà con le percoche quello Che Le che? Le percoche Da chi l'ha presa questa? I mean low I mean low with percoco E' poco buona la percoco Du percoco e con una fama Sorri Me la ti attacco Io sto più tempo a tartaruga di dorso Che cosa? Tartaruga step Vabbè raga Faccio uno sbadiglio Sono troppo forte Non ho vinto Non so neanche Do cazzo sta Ci ha triplificato Sono morto No raga ho sbagliato Sto giocando Andreas No ma sto perdono C'è Surri Raga c'è Surri Surri ma recuperato Sh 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 Muori muori Puttana S'è Surri che non parla Guarda Guarda C'è Surri C'è Surri Surri è primo Surri è primo Oddio Ma te la fa culo Ma te la fa culo No bastardo L'ho sobrata all'ultimo No ma ha rubato No raga Ma ha rubato il potenziamento Che bastardo Suca tantissimo Si vabbè non hai parlato Eri concentrato come quando fai la cacca Grazie al cazzo Fai sto gioco Hai usato primo Dislike In cara di Surri No ma fa culo Discrivetevi da anima Guardalo la gente smith Le mene smith Però ha fatto il miglior giro In bicicletta Ma che cacca Ma voi siete fuori di test Ma quale prendiamo Io coso la garstella Voi fate il cazzo che volete Allora non si è mai visto Una puttana che va in bici Ah io le mie bici Anche perchè Prove E anima e miss maglietta bagnata Oh ci sono le bici c'erano Oh guarda Steffi Beh è l'unico senza casco Steffi Sto muovendo Mi stavo già muovendo Ma io sono la bicicletta del cazzo Voi correte Oh Come osi no Ma io sono lento Con la biomex Ma qua dice xmistervegas è primo Oh no ma si è freddato da solo la sua bici de merda Sturri è primo Come direzione è sbagliata Ragazzi ma abbiamo sbagliato strada Ma dove cazzo stiamo andando Merda Dove cazzo bisogna andare Dov'è la mia bici Oh Oddio Mazzo maniaco Come si fa a salire lì Rubatevi la bici degli altri Oh Come cosa ho fatto Non lo so È muo su Levati al cazzo No Sono morto anche io No oddio no Torniamo sulle macchine Io non trovo la mia bici Satti vi prego Gliatemi i miei peserati Oh porca puttana Oddio Anima A me l'hanno rubato Il bici E' stato un nero Mi sei infattato come un gufo Guarda la popa Ma vai Ma vai Sono morto anche io Che cazzo è sta roba Ci ho fatto anima Ci ho fatto anima Ci ho fatto anima Non hai visto che si possono usare le armi Oh vedo il checkpoint Porco disco Si va assurro il rega non parla È concentrato come un bambino di 41 anni No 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 sito sito Un po' più di 41 anni d'an elementare È stato alimentato Io sono in mezzo ai gol Oh porca puttana Bisogna fare il grifting Come che la si chiama Ma lo so Il grifting Ma dov'è che io metto Vegas che cazzo Ma ragazzi Sta modalità È troppo difficile Ah Ecco il consiglio No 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 Sono morto Come si va lì Ragazzi non potete capire Come sto fa tutta la gara a piedi Campestre proprio Perché cazzo ti fanno scendere se poi ti vogliono far di salire Eh becca Piano Ma scendi No non mi da il checkpoint Ma che cazzo bisogna fare? Non mi da il checkpoint Devi scendere giù lui Non mi da il checkpoint Non mi sparate Non mi sparate pezzi di merda Sì Le ho fati dal cazzo No aspetta ste non mi sparate Ma non so io che ti sparo il Vegas Il Vegas Ecco farti la sirena ora Vai Vegas vai avanti Non salire a piedi È una bicicletta Uccidi steppi Uccidi steppi Uccidi steppi Ma c'è un salto che è impossibile da fare Questo qua su riguardalo Ce l'ho fatta Ragazzi sul secondo Sul secondo Sì tipo Il cazzo che mi ha sparato Ma cazzo l'ho visto No fermo ste No fermo ste Mi sto salvando Sto ammazzando Vegas Sì no ma che sto vicino Sono vicino a Vegas No Intervento chirurgia No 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 C'è qua di sotto Ma dove cazzo sono? Non a me Ma non sono io che ti sparo Non lo faccio Non lo faccio Non lo faccio Ti vendicherò ste Ho rubato la bicicletta Scappa ste Scappa Mori stronzo del merda Preparatevi a morire Sta arrivando Dexter incazzato Oh porca puttana Mannaggia la mountain bike A due ruote Se riesci blocca lì Perché sto per fare una cosa Non riesco Non riesco No Vai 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 Ammazzalo Non muore Che cacchio Oh torna torna Pi È scappato Un checkpoint una volta Vaffanculo Stai muoviti No Vieni amici Vieni Vieni Non possiamo amicchiare Surry Il tempo delle mele è finito Puttana Scampato Scampato Questa è la gara più epica che abbiamo mai giocato Uccidi Uccidi Surry E diarri che? E non posso fermarmi aspetta Maledetti animali Sto arrivando bastardi Oh cazzo Surry fa schifo Nooo Si Nooo Si o no? Eh no No Merda Aaaaa Aaaaa Ma porca juda Continua anima Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta vai vieni Surry Vieni ste occhi La bici di Surry fa schifo Decks Si Se l'ho fatta Traguardo che cazzo no c'è il traguardo c'è il traguardo come no no uccidì no capa vai vai da mi sparare oh oh immolata è arrivato ultimo quindi che merda è mi manca il respiro è troppo bello che sto facendo la gara più bella del mondo cazzo ho male alle tempie pensavo alle tette ma che schifo cosa c'è un pisale sulla guancia ragazzi pigiate triangolo così involliamo i fan a cliccare like vabbè faccio anch'io vogliamo anche il rutto di dexter ho fatto vegas un applauso applausi ragazzi ragazza rispettava la scena sul tavolo quella dell'anno scorso però comunque ragazzi questo è VIVATEMALO comunque questo episodio ragazzi può concludere se qua mi raccomando superiamo i 25 mila mi piace se volete un altro episodio la settimana prossima un saluto a vegas, stepney, dexter, surry ciao tere tere tutti grazie per aver partecipato noi ci si becca domani con un nuovo video STAY ANGRY STAY BICICLETTE